vaiamo vai l'ha passato? no per poco oh l'aveva quasi passato ok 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 Sì, senti il coso, orto di un poigno Sì, senti un poigno Sì, senti un poigno Sì, senti un poigno Sì, senti un poigno Sì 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 Sì, senti un poigno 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 Sì Sì Sì, senti un poigno Sì, senti un poigno Sì, senti un poigno Sì Sì Sì